Il patto inviolabile Ho cercato un varco tra i pezzi rotti, ma la tua corsa è stata più veloce. Non ho raggiunto il tuo respiro, pensando al mio che diveniva nodo. E come la più inconfutabile delle sorti ti ho di fronte, ora. Non posso andare, prima ascolta. Come un miserabile essere, mi sono tormentato, stupido e disperato. Sono io, tutto quello che ho tentato, terribilmente, di ottenere, vivere, possedere. Sono io, arenato e pronto, è dentro di me. Forse è questo ciò che ho sempre voluto da te. Eccoci, allora. Per me è stato il connubio ideale che ti dà mentre dai, ti riempie mentre ti svuoti, ti arricchisce mentre ti privi. Perché forse è stato un cerchio perfetto. Amando si parte, ma si ritorna all'inizio. Come il boomerang, più rapido, infinite volte, ti sei scagliato in me. Vedi, non si districano più, ora. Sui childe. Quanti come si parte, ma non si tratta di una maggiore. Non si pagano è un'unico, ma di calma.